Ciao a tutti, oggi voglio testare insieme a voi un microfono per i fiati economico. Costa soltanto una quarantina di euro. Ciao a tutti, sono Thomas De Gobbi e oggi insieme a voi voglio provare questo microfono che ho acquistato qualche mese fa tramite un sito internet al prezzo di circa 40 euro. Cosa vi arriva? Apriamo la scatola e all'interno c'è il microfono, il ricevitore, il cavo USB doppio perché questo microfono ha già la batteria inclusa, lo spinotto adattatore per il ricevente e uno spinotto sdoppiatore per un attacco cellulare e le istruzioni. Questo è il ricevitore che ha l'attacco mini jack, ma con lo sdoppiatore si può collegare a qualsiasi mixer. Ha il tastino di accensione, eccolo qui, adesso è acceso. Questo è il microfono, tastino volume più o meno, tasto di accensione, ok, adesso è acceso. È abbastanza esile, pinza per agganciarlo allo strumento e la porta per la ricarica. Oggi voglio fare un test, suonare il sax e registrarlo prima con questo microfono e poi con questo HG. Bene, allora ho collegato questo microfono economico con la sua ricevente nella scheda audio. Vedete che sta ricevendo il segnale. Ta ta ta. Ho regolato gli stessi volumi per il mio HG che è collegato sempre in questa scheda audio. Ta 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 ta. Adesso facciamo il test. Facciamo una prova tasti per capire quanti rumori entrano. Questo è l'HG, prova tasti. Come potete vedere dalla forma d'onda dell'HG e quella del microfono economico, già quella dell'HG è molto più corposa, mentre questo microfono economico taglia molte frequenze e soprattutto all'inizio, soltanto premendo i tasti, faceva passare molto più rumore ed è una cosa poco gradevole. Il suono non è fedele e se suonate all'esterno si sente tanto il rumore dell'aria e non sarete mai contenti. Adesso voglio provare a suonare una canzone. Iniziamo con il microfono economico. Adesso proviamo con il mio HG 519.
Queste sono le due forme d'onda, questo sopra è il microfono HG, questo sotto è il microfono economico. Sono completamente diverse. Più che prevedibile, guardando lo schermo si poteva semplicemente ascoltare che la differenza dei due microfoni è notevole. Per cui, cari amici, microfoni economici, buttiamoli via! Ciao!